Ho provato a cambiare anche la moto, no, c'è sempre il tronco Ho provato anche a cambiare la moto, ma è uguale, fa tutto il cazzo che vuole lei, figaro Guarda che cado ancora, porca miseria No no, stamattina non ce n'è, non riesce mica ad andare, porca miseria No no, basta, ho già rischiato di cadere, e qua di forse uno si, quello sotto tagliamo, tra l'altro lasciamo che ci dà una vita Eh vai lì e le appoggiamo lì, la intanto di te Oh mamma che fatica, oh, che fatica stamattina Ho provato a me No, no perché ho già rischiato di cadere due volte che con questa, basta Prima che ve leggi bollo, cazzo Sì, Gione, quando noi abbiamo finito, che arriviamo su dopo, dobbiamo farlo tutto scendere Per tornare di là, ah no, giusto per No, lo facevi piangendo comunque Sì, quello tagliamo adesso, almeno quello, eh, anche boll'altro non lo so Tanto ci passiamo a questo qua, poverino, inutile cialo lì Porca miseria, oh, cazzo è solo l'ale che stamattina va a me una bestia, senza peso, senza come vai da dio Noi continuiamo a fare gli scemi, cazzo continuiamo Adesso stamattina volevo guardarlo dove è caduto domenica Eh Impennato è passato perché sei cagato ad osso, va via Domenica è rischiato, eh, quando sei con la moto sopra, stai fermo Non ti muovere, cazzo, ti va dentro la cinghietta, ti va dentro No, quella no, eh C'era, c'era quella lì C'era, c'era quella lì Quella la puoi fare per bislungo Ponte tibetano Severino, senza, vai su di là, lo prendi e lo passi fuori tutto Una volta davanti, sentami su qui, va Tutto stamattina così E non ria guardare i sedettoni buo e quell'altro, come si chiama secondo? No, no, secondo Ah, come si chiama? Fa sempre secondo, morirà secondo Non mi ricordo Ma come ha cazzo a fare? Qui è da qua, sono saltati là Sì Andiamo via